Vabbè proviamo sta Kaizo, ah dobbiamo scegliere i preferiti, abbiamo preso robetta simpatica, certo, tranne quell'Axolus che c'hanno tutti Poi alziamo la velocità che è stata già una all'ora, non mi piace, deve andar massimo ovviamente E studiare nuove mosse abilità, ho visto Tuono che ci stava dietro Gloom dobbiamo prendere Chi è Sandile? Ah il mini coccodrillo Vediamo se riusciamo a fare qualcosa, vai, intanto potremmo giocare a nastro Airswap, Roost, Natural Cure Poi ci conviene sparargli in graffio, abbiamo tolto 8-1 e ci ha scoppiato, buono Sai già l'hub, c'è voli Tang, dobbiamo prendere Stilix Doom Desire Stab, Convolt Assorb Farei Blue Flare, bello Mezza Vita E Bornato Pursuit Bello, che danno Eh vedi, questa sì, è tipo lento, invece l'altra è troppo veloce, servirebbe esatto una velocità di mezzo E siamo out Vabbè, tanto questo è da cambiare anche io, ne sto Pokémon Qua sopra che c'è sta? Oh, Lando Norris Oh, bello Oh, bello Power Jam Preso Oh, è buono Mi sa che è il killer Questo te sfonna Sono arrivato massimo qua io Bello Blizzard, 4 per Liscio Acupressure Acupressure Ah, gli aumenta la difesa speciale Mmm Eh, capo La robbery era subito vicina Roostboro City Eccola, Jim Sono Roxanne E poi è Petra Inizia con uno smergle Che ci fa un freeze shock Ah, mi sa che c'è manna a dormire questo, eh A meno che non lo shottamo Buono Poi tira fuori un bellissimo Croconab al 17 All switch Oh, audio Audio, capo Clef al 17 Audio, capo Un piccolo momento di audio Gabby del 17 Blizzard E mo' gli rimane quello al 23 In teoria Sarà come l'altro Vediamo Illumise Al 23 Power Jam Resiste Ci fa un lovely kiss Azz Ah, c'ha awakening A cura Però perché lì c'ha Ah, ha curato prima C'ha due pozze Eeeh, sì Due try Out of Petra Eh, ma quando è skill È skill, capo Cioè, mo' dovrò catturare Uno slave E mi sa andare oltre quei tronchi È l'ebola Bello 70% Missato Buono Buono, un altro 50% missato Dai, buonissimo Buonissimo Meno male Buono Aumentata la percentuale C'ho Steelix Aspetto ci capita la mezza long run Oh, finalmente siamo morti E godo Oh, Perish Song Finalmente Così crepiamo E godo Però c'è il rischio che non morimo, capo Dipende se gli shottiamo questo Eh, me sa io Gli rompiamo il culo Adesso Niente, siamo vivi, capo Il Milodic non vuole morire Non gli va proprio E Manetrick Va al posto Ah, vuole imparare Nasty Plot Vedo un po' di onda lega Dio cane Quindi devo scendere giù Ah, eccolo Sarà questo Fight me nerd Ma che senso Boh Impazzita la signora Nivello 28 E poi un bel golem E la mandi a dormire Bullizzato dell'NPC Avviso Stanno a fare un bel pianto sul cuscino Sta troia Ok E mo' il vecchio nella casa Sarà questo Però ma chi è Quello che allena Il tizio dei maier d'accademia Ma che parte giochi i Pokémon Mi fa F Ma sarà sto cazzo dei Pokémon E mi bugga tutto Ma che è E mo' che devo fare? La palestra? No, dungeon sopra Quindi qua dentro Questo è un dungeon Non posso uscire Questa è la grotta del brasiliano Non è bello Gigalit Ma che cazzo sono sti Pokémon? Ma andrà a dormire Clink Clank Con Mold Breaker Quanto gli togliamo con questo? Mh, non beh Ah, ma è vero che non si può stallare Ma hai detto Vabbè faccio work up O faccio morire O devo rimettere il Pokémon dentro? Come funziona in sti casi? Volevo di switch Shift Sweet Kiss Mh Haig Jump Kick Mh Assorbimento Bello Nastiplot com'è Più due desfà Dai, hai rotto il cazzo Porco Dio Alexio Grazie 61 Porco Dio Sto Pokémon Di merda Hai rotti i coglioni Ma poi non piadanno Che tumore Eh, lui non sbaglia mai Dai, buono Ah, il Full Restore gli dà Ma come Full Restore? Ma non mi sta aumentando Ah, ma mi è aumentato Perché non ho aumentato prima? Oh, che ansia Ah, forse perché se mi fa Se mi manda via Perdo il buff Madonna, ma che cancro è? Ma ci muoio Moda sto fregno Serve congelarlo Dio porco Eh, certo Dai, facciamo sto fai fanga del cazzo Dai Post C'è pure ciucciato l'Exp Cos'è sto fregno? All'i-switch Più che altro non so Quanti allenatori mancano qua Oh, oh Morto Siamo morti, capo Siamo mortissimi A meno che non tutti Li sciottiamo tutti con Power Jam Siamo morti Anche se non c'è una cura Chi è emo questa? San Flora al 24 Ma come San Flora al 24? Sono morto Hurricane Che cazzo è? Anche sopra e sotto Fanno un po' ovunque Eh, ma abbiamo perso Sì Sweet Kiss Via Con il tango E poi un bel Regiroc Dai, buono Addio mondo Lock on Addio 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 Io lo dico Non vuole proprio morire Sì, ma abbiamo finito i pippizi Pietà di Patris Ma porco Dio Qua è pieno Ma che cazzo di dungeon è? Gorillo Grazie del sub giftato Ma che cazzo di dungeon è? È pieno di mostri Eh, rip Rip Ma non è Water Spout Andiamo a sperare che non attacca Acqua Acquatail Rip Non so come non sta morendo questo Pokémon Eeeh Critico e lo shottiamo? Oh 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 Mo chi è questo? Sarà l'ultimo Capo, non ho più niente Bear Trick Con download Boah Boh Ah sì, saranno finiti Ma immagina essere Poli adesso E vedere il fazione al secondo tre La seconda palestra Sulla Kaizo più difficile di sempre E lui sarà tipo lì No, Gloria Gloria Dobbiamo fare un nuovo piano Per distruggere il fazione Sono Brawly Vediamo Brawly Leader Brawly Che inizia con un Mew al 26 Io mi do setup Per forza Se no non gliela faremo mai Vediamo che fa Switcheroo Buono Fiamo un altro setup Switcheroo E le faccio un altro setup Switcheroo Vai capo, bravissimo Non vattene a dormire 400 de spa Eh? Ma come mezza vita Con 400 de spa Non ho capito Scusa C'era qualche passiva strana Perché non ha senso E vuol dire Scusa Warry Seed No, una merda Rapidash Eh sì C'è una guerra No Gli avrei tolto uguale Type Lotion Beh Tutte le poco Dammeli Se no sta il 37 Maractus Ma chi è? 460 BST Una guerra È che non senti Tipo tutti i buff Che me do Lui non li sente Quindi faccio il danno normale Bastio donna Vabbè morirò Ultimo Pokémon Feraligator Le due palestre Sono andate Error of time Oh io io Do Al posto di Farfang Io io lo sparo Vai Late bot Via Si salva Verso Ischia No Che me sta insegnando Come i Recom Non c'è la guida With Kiss Ho chiamato Rinforzi Ma che cazzo Do fa? Magical Leaf Aia Ma il Pokémon Ar 20 C'è sta sfondare Culo Non lo so Anch'io Porco Dio Ma avete fatta Voi Ah ma son morto Tanto Ragazzo De confusione Porco Dio Siamo morti Siamo morti Bro Vaffanculo E mo palestra E mo andiamo Da Il vecchio qua Watson Se la ride Leader Watson Ti da subito Un bell'oma Star Ma sti plot Vediamo un po' Che ci fa Doom Desire Se la fiamo ancora Grass Uh Siamo morti Siamo morti Perché città Doom Desire E non c'ho cura Rip Lapras Rip Lesgoski Lesgo Tornatene All'Obi Grazie Grazie